anno per tutti gli stati combinati del 25%, meno del 5% sulla via a 5 anni. Se poi andiamo a valutare una malattia metastatica non trattata, la sopravvivenza mediana è di 3-5 mesi. Quindi diciamo che siamo in presenza di un big killer, sicuramente. Questa diapositiva mi fa piacere mostrarla perché si vede come purtroppo il trend è estremamente negativo, in quanto il 53% dei pazienti alla diagnosi è già metastatico e di questi solo il 2% sopravvive a 5 anni. L'inverso, solo il 9% è localizzato alla diagnosi e a 5 anni comunque sopravvive solo il 26%. Per cui se prendiamo le linee guida IOM sono molto categoriche in questo, che nei tumori borderline resectable è raccomandabile una strategia terapeutica, un trattamento neoadiuvante seguito da risedazione ed eventuale resezione chirurgica. Qual è il trattamento in neoadiuvante standardizzato? Fondamentalmente c'è una meta-analisi fatta da Blazer nel 2015 in cui si è studiato il FOLFIRINOX modificato e si è visto che l'associazione di FOLFIRINOX con la chirurgia, quindi FOLFIRINOX in neoadiuvante e chirurgia, permette alti tassi di resezione perché ci porta alla resezione del paziente e comunque un beneficio in termini di progression free survival. Però noi parliamo della neoadiuvante, su cui io sono estremamente d'accordo e sono un fautore della neoadiuvante perché non dobbiamo mai perdere quello che è il nostro punto di vista. Il tumore del pancreas, come la maggioranza, io direi la totalità delle neoplasie, è una malattia sistemica ab inizio, per cui è, secondo me, ma secondo la gran parte della maggioranza degli oncologi, è errato pensare ad un tumore che non abbia metastasi come una malattia localizzata. Diciamo che è una malattia che sembra essere localizzata ma è sistemica, per cui la neoadiuvante è una terapia che dovrebbe essere proposta sempre. Adesso ormai diciamo la situazione è committed verso questo. Se noi prendiamo ad esempio la mammella, si tende sempre più a fare interventi in adiuvante, chirurgia adiuvante, perché dobbiamo iniziare a sterilizzare prima dell'intervento chirurgico quelle che sono le cellule circolanti. Ma fatta la chirurgia, visto che comunque c'è stato un movimento di cellule, dobbiamo pensare a una adiuvante. Per vedere qual è l'adiuvante da utilizzare abbiamo fatto un salto indietro nel 2005, all'ASCO 2005, in cui fu presentato lo studio COMBO 1, che è un randomizzato di fase 3 in cui si cimentava la gemcitabina verso la sola osservazione. Naturalmente le caratteristiche le vedete in questa diapositiva: 368 pazienti randomizzati con R0 e R1, una gem a 1000 mg metro quadro, settimanali di 3 o 4 settimane. Quello che ci aspettiamo è che il farmaco era più attivo dell'osservazione, dava migliori risultati dell'osservazione, per cui poi, questo era ancora più evidente negli R1. A quel punto è stato fatto un altro studio, si è valutato un altro farmaco che è un farmaco cardine per la chemioterapia del tratto gastroenterico, che è il 5-fluorouracilo in associazione con l'acido folinico verso la sola osservazione, e questo è stato lo studio ESPAC sia 1 che 3. In particolare il 3, visto che c'era un vantaggio del 5-fluorouracilo rispetto alla singola osservazione, si è pensato in uno studio a 3 bracci, testa a testa, di cimentare osservazione 5FU e gemcitabina, randomizzando lo stesso identico numero di pazienti per i 3 bracci. I criteri di leggibilità li leggiamo qui, non ci perdiamo tempo a leggerli, e questi erano i risultati. Fondamentalmente c'era una uguale sopravvivenza nei bracci con 5FU e gemcitabina, ed anche la progression free survival era un po' leggermente più a favore della gem, ma trascurabile. Quello che ci interessa però è la tossicità, che in tutti e 2 i bracci non erano tossicità ingestibili, ma che comunque era a favore della gemcitabina. Quindi diciamo che il profilo di sicurezza della gem era migliore rispetto a quello del 5FU. E quindi
quindi questo l'ha reso come cardine del trattamento del tumore del pancreas. Ma nel metastatico? Nel metastatico nel 1997 Barris ha fatto uno studio pilota in cui ha cimentato di nuovo la GEM e il C verso il 5FU, e questo ci ha dato come risultato un vantaggio a favore dei pazienti trattati con gemcitabina. A questo punto, andando più avanti nel tempo, nel 2011 Conroy nel New England Journal of Medicine ha pubblicato questo studio di fase 3 randomizzato in cui ha cimentato il cardine, che era la gemcitabina, verso una combinazione abbastanza forte di farmaci quali il folfirinox. Qui ci sono le caratteristiche dei pazienti e fondamentalmente l'efficacia era sicuramente a favore del regime di combinazione rispetto alla gemmelone, ma questo ce lo aspettavamo, sia in termini di overall sia in termini di progression free. Però sicuramente l'efficacia era gravata da tossicità molto più importanti nel braccio del folfirinox rispetto al braccio della gemcitabina da sola. Allora che cosa hanno pensato molti autori? Di modificare il folfirinox, quindi di omettere il polo del 5FU, di usare i fattori di crescita e usare dosi ridotte in generale, e si è proposto che la riduzione deve essere cioè il 70% della dose massima poteva essere data. Ed in particolare qui vediamo riassunti quelle che sono le modifiche fatte dai vari autori al folfirinox. Andando avanti ancora, nel 2015 si è cimentato un altro nuovo farmaco, i nuovi farmaci liposomiali, in particolare il paclitaxel liposomiale, in associazione proprio alla gemcitabina verso la gemcitabina da sola. E i risultati sono stati sicuramente a favore della combinazione verso la gemcitabina da sola, sia in termini di progression free sia in termini di overall. E poi invece una cosa da sottolineare era la risposta metabolica studiata con la PET, era sicuramente a favore, drammaticamente a favore del braccio con il paclitaxel liposomiale, 63% di risposte metaboliche verso il 38%. Non solo, ma lo schema GEMBRAX riusciva a superare quello che è il valore predittivo del livello del CL19 baseline, con tossicità che più maggiori a livello nel braccio con l'associazione, ma comunque non drammatiche e facilmente affrontabili. Però da questo punto dice, ma folfirinox o GEMBRAX? In questa diapositiva ho voluto confrontare testa a testa i due studi. Vediamo che comunque c'era un'età mediana simile, solo il setting metastatico. Nel folfirinox i pazienti avevano un limite di età inferiore a 76 anni, nel GEMBRAX invece non c'era un limite superiore. Anche il performance status del folfirinox aveva un miglior performance status rispetto al GEMBRAX, ma a me quello che più interessa sottolineare da appassionato di genetica è che nel folfirinox sono stati il paese di arruolamento è solo stata la Francia, mentre nel GEMBRAX sono stati arruolati i pazienti in vari posti del mondo, Stati Uniti, Europa, Australia. Questo ci fa pensare anche a una maggiore efficacia dal punto di vista della differenza genetica. Fondamentalmente, quindi, quale regime dobbiamo scegliere per primo, folfirinox, GEMBRAX? Non ci sono dati sicuri e chiari che ci guidano in questa scelta. Il clinico deve fare il clinico, il medico deve fare il medico, deve selezionare il regime giusto per il paziente giusto. Ci possono aiutare in questa selezione l'età, il PS, che è un fattore importante, la preferenza del paziente. Sicuramente il GEMBRAX è applicabile e la gemcitabina sono applicabili a una più larga popolazione di pazienti, anche ai meno forti. È più facile aggiungere altri agenti a questi, bisogna essere molto attenti e guardare bene il paziente. Quello che io penso, ma non io, ma Hahnemann lo pensava e l'ha scritto nel 2008, è che il performance status è un fattore critico nella scelta del trattamento per il cancro del pancreas avanzato, e questo va visto con una meta-analisi di studi randomizzati che ha confermato questa associazione. Prima linea, benissimo. Seconda linea, se vanno in progressione che facciamo? Prima c'erano pochissimi farmaci, c'erano
c'era nulla da fare, la best supportive care e le cure palliative erano la cosa da utilizzare in questi pazienti. Invece con lo studio Napoli 1 in seconda linea, con Naliri, il Ninotecan liposomiale, si è confrontato il Naliri più il 5FU verso il 5FU da solo verso il Naliri da solo, e si è visto che sicuramente la combinazione era più efficace rispetto ai singoli farmaci, sia in termini di overall che di progression free. Un'altra posizione in uno studio di fase 2 è quello dello studio RECAP, in cui si usa la capecitabina con il ruxolitinib, e si è visto che anche in questo caso l'aggiunta di ruxolitinib dava un vantaggio in tutti i termini, anche con una tossicità che era fondamentalmente sovrapponibile. Ci sono altri studi quali lo Janus 1 in cui si cimenta il ruxolitinib a un dosaggio più basso, ma sono ancora lì da vedere. Ma allora, quindi, quali sono le nuove direzioni del trattamento del cancro del pancreas? Sicuramente lo studio dei inibitori di PARP, sicuramente i vaccini, l'immunoterapia, l'ipossia ci ha dato col TH202, non l'ho voluto inserire in questa presentazione perché c'è stato un risultato negativo. Fondamentalmente lo studio maestro presentato all'ASCO 2016 si è dimostrato inferiore, quindi non ha soddisfatto i criteri in termini di vantaggio con l'evofosfamide. Quindi in pratica l'aggiunta di evofosfamide, quindi di questo TH202, non ha dato vantaggi in termini di overall survival. Vari studi sono ancora in corso e devono darci ancora notizie, ma quindi come possiamo racchiudere le raccomandazioni, se vogliamo dare raccomandazioni? Fondamentalmente la categoria dei pazienti, il PS in prima linea sicuramente o li arruoliamo in trial clinici oppure gli proponiamo Fulfinox e GEM Brax a secondo del paziente è fit o non è fit. In seconda linea sicuramente regimi basati sulla gemcitabina, e se non abbiamo fatto il Fulfinox possiamo dargli un Fulfinox modificato. Così anche con i pazienti con PS1 e 2 un po' più anziani e che hanno comunque una funzione epatica adeguata, includendo in questa funzione epatica sicuramente i livelli di albumina, possiamo proporre il Gembrax, possiamo proporre la gemcitabina più l'erlotinib, e in seconda linea o il Naliri o la capecitabina o il Fulfilip modificato di quello. Se poi andiamo ai pazienti che hanno uno scarso performance status, quindi diciamo 2-3, sicuramente il regime da proporre potrebbe essere la GEM più l'erlotinib, e in seconda linea la capecitabina più la terapia di supporto. C'è ancora molto da fare e vi ringrazio per l'attenzione.